Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, il mio canale YouTube in cui parlo di domotica e di OpenHub. Riprendiamo la nostra serie OpenHub in pillole e dopo aver visto nel video precedente dei cenni teorici sulla modalità di progettazione della casa domotica su OpenHub e quali sono appunto le tipologie di oggetti coinvolti e che dobbiamo creare per appunto progettare la nostra casa domotica, andiamo a vedere quali sono le modalità operative con cui effettivamente possiamo creare questi oggetti all'interno di OpenHub. Esistono due modalità per creare questi oggetti su OpenHub. Sono due modalità che hanno vantaggi e svantaggi entrambi e non è neanche così banale capire quale delle due è la migliore. In base alle proprie abitudini, alle proprie esigenze, probabilmente ognuno sceglierà poi una delle due strade, reputandola migliore per il suo caso. La prima modalità è quella di creazione di file di testo che descrivono i nostri oggetti. L'altra modalità invece è quella di utilizzare l'interfaccia main UI di OpenHub per appunto creare e configurare gli oggetti. Come detto prima, ci sono vantaggi e svantaggi in entrambe le modalità. Andiamo quindi adesso a vedere operativamente come effettivamente bisogna fare per utilizzare entrambe le modalità, quali sono i vantaggi e gli svantaggi, in modo tale che poi ognuno sia in grado di scegliere la modalità che più gli si addice. Passiamo quindi alla schermata al PC. Eccoci qua sulla schermata PC, siamo sulla home page di OpenHub, della nostra installazione di OpenHub che abbiamo fatto nei video precedenti, e iniziamo a vedere la prima modalità. La prima modalità quindi utilizza l'interfaccia grafica per creare tutte le tipologie di oggetti. Come si fa? Si fa andando su impostazioni. Qui abbiamo tutti gli oggetti che possiamo creare. Iniziamo dalla Things. Quindi il nostro oggetto, ricordando la teoria dell'altra volta, il nostro oggetto virtuale che mappa un oggetto reale. Ecco, giustamente non ho installato nessun binding quando ho fatto l'installazione, quindi andiamo a installare un binding. Prendiamo ad esempio il Chromecast binding che dovrebbe prendermi i Google Home che ho in casa. Lo installiamo, che ha finito, quindi torniamo sulle Things, facciamo aggiungi e troviamo il nostro binding Chromecast. Facciamo la scansione, vediamo se trova qualcosa nella mia rete. Ok, ha trovato effettivamente i due Google Home che ho a casa. Quindi prendiamone uno tipo primo piano e lo aggiungiamo. Ecco, questo è già il primo vantaggio di questa modalità di configurazione, perché c'è l'autodiscovery. Quindi tramite il binding si fa la scansione e vengono trovati gli oggetti compatibili con quel binding e con due clic si aggiungono al sistema. Altrimenti ovviamente si può sempre fare tutto manuale, sempre da interfaccia grafica, però questa cosa qua effettivamente è comoda. A questo punto ho la mia Things, non vado a cambiare nessun tipo di informazione, tanto ci serve solo come caso di test, ha trovato tutto quello che gli serve e quindi dobbiamo passare allo step successivo che sono i channels. I channels che ci mette a disposizione questo tipo di binding e questo tipo di dispositivo. Scegliamo il volume e facciamo add link to item. In questo caso quindi stiamo facendo il link che abbiamo visto la volta scorsa nella teoria tra un channel di una thing e un item che andremo a creare in questo momento. Quindi clicchiamo su add link to item, facciamo un create new item, lasciamo tutto di default e clicchiamo link. Quindi stiamo facendo il link tra canale e item. A questo punto, con pochissimi clic, abbiamo già a disposizione il nostro item. Questo item, se ci vado dentro, ha tutte le informazioni che servono appunto per controllare il volume di questo dispositivo. Questo è il link al canale. Vedete che il link mette in correlazione un canale con un item. Ricordati che tutti i video di questa serie li puoi trovare sul mio canale YouTube nella playlist OpenHub in pillole. Quindi se non sei ancora iscritto al canale ti invito a iscriverti se ti piace questa tipologia di contenuti. E questa è una modalità che effettivamente è molto molto semplice. Ovviamente io avrei potuto creare la thing e l'item a parte, quindi la thing l'ho creata e la creo sempre di qua,
L'item lo posso creare o direttamente dall'aggancio col canale, come abbiamo fatto prima, oppure io posso andare su item e creare un nuovo item. Questo per il discorso che vi ho fatto nel video precedente, che uno può configurarsi tutta la parte funzionale del sistema senza aver necessariamente già creato tutta la parte reale. Quindi io qua ad esempio mi voglio creare un item per controllare un qualcosa che ancora non ho e lo posso fare. Metto le informazioni qua, test, dico che è un numero, magari un sensore di temperatura lo voglio fare, qua metto temperature, lasciamo perdere il discorso della semantica che per adesso non ci interessa e facciamo un create. A questo punto io ho due item, un item che ha un link verso un canale, quindi verso una thing, e un item che invece è orfano, nel senso che non è figlio di nessuno. Però il vantaggio è che io questi due item li posso utilizzare entrambi, anche se uno dei due non è collegato a nulla, nella mia parte di interfaccia, quindi nella mia parte funzionale. Comunque tutto questo l'abbiamo visto nel video precedente. Quindi qua invece vi ho fatto vedere come è semplice tramite interfaccia web andare a creare i dispositivi, quindi item, channel e thing. Comunque torniamo a noi, abbiamo creato da interfaccia una thing, abbiamo recuperato i canali, ne abbiamo scelto uno, abbiamo creato il link con un item. Ok, tutto da interfaccia grafica. Quello che possiamo fare adesso è andare ad aggiungere questo item su un'interfaccia sitemap. Quindi andiamo su Pages, facciamo una nuova pagina e creiamo una sitemap. La sitemap è l'unico tipo di pagina che si può creare anche da file. Vediamo quindi successivamente come si crea una sitemap da file. Qui andiamo a prendere la nostra sitemap, la chiamiamo, scusate, test UI. Inseriamo un widget all'interno della sitemap, in questo caso inseriamo il valore della temperatura che abbiamo relativo all'item che abbiamo creato prima, quindi scegliamo un widget di tipo testo, scegliamo l'item ovviamente, quindi mettiamo test, qua l'icona gli mettiamo temperatura, altrimenti eredita l'icona dell'item, non importa, e a posto così. Poi riselezioniamo la sitemap, aggiungiamo un altro widget. In questo caso dobbiamo mettere il controllo di volume, quindi lo gestiamo come slider, andiamo a scegliere l'item volume, prima non ho messo la label, mettiamo volume Google Home, l'icona possiamo mettere sound volume e minimo, vabbè qua sono poi i valori, probabilmente da 0 a 100, step 10, quindi aumentiamo di 10 in 10, non sono sicuro che sia da 0 a 100, comunque non importa in questo caso. Andiamo a mettere solo l'etichetta qua, temperatura, così un pochino più chiaro, salviamo la sitemap e a questo punto andiamo a vedere che cosa abbiamo creato. Per andare a vederlo, allora torniamo sulla home page di OpenHub, clicchiamo qua in alto a destra altre apps e dovremmo avere la Basic UI. Clicchiamo e qua mi fa vedere le sitemap che ho creato fino ad oggi. Clicchiamo su test UI ed ecco i due valori. Ovviamente temperatura è vuoto perché non è agganciato a nulla e volume è al 10%. Ripeto, non so se questo è un valore corretto, ma non ci interessa in questo caso. Ok, quindi abbiamo visto un pochino tutto il giro di creazione degli oggetti per la progettazione del sistema domotico, tutti creati tramite interfaccia. Nel prossimo video andiamo a vedere invece la stessa cosa, però creata tramite file di testo, e poi parliamo delle vantaggi e svantaggi di entrambi i metodi. Per adesso vi ringrazio per essere arrivati fin qui e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!